di nuovo le stelle come l'ho vista la notte scorsa e tante altre notti notti giorni amori avvenimenti ho già sulle spalle un bel fardello di cose passate e quelle future che sia per questo per non sentire il peso di tutto questo che continua a non prender nulla sul serio oppure che abbia ragione mio figlio che sia quella zuppaccia anglese della villa però è stata una bella giornata bella libera stufida come quando sarà ragazzi chissà quando ne capiterà un'altra grazie